Vai. Avessi avuto la luna, oh Drusilla, il mondo, la felicità, sarebbe stato diverso. Potrei essere te. Volevo soltanto la luna. Perché è una cosa che non ho. Come vedi non chiede l'impossibile. Tieni presente che l'ho già avuto l'estate scorsa, completamente. Soltanto due o tre volte. L'avevo tanto guardata e carezzata che aveva finito per capire. Era una bella notte d'agosto. Lei ha fatto un po' di storia, io ero già a letto. E all'inizio tutta insanguinata sull'orizzonte. Poi ha cominciato a salire, sempre più leggera. Più saliva, più diventava chiara. E allora nel caldo è venuta da me, dolce, leggera, nuda. Posso dire senza esagerazione che l'ho avuta. Io voglio soltanto la luna. Comincio ad avere paura.